La storia di Lorenzo e Cecilia è di avventure, amore, visioni e destino. Partendo da Pava, sfidato da due arcangeli buffi, uno con la barba e gli occhi azzurri e l'altro con gli occhi rossi, il violoncellista Lorenzo si reca nella lontana India, dove in una radura della giungla suona il suo supremo concerto per le bestie selvagge, le piante e il sole, che ne rimangono incantati. Ma gli muore in mare, sulla grande nave, la giovane sposa Irene. Tornato a Pava, disperato, lo accoglie la bella Cecilia, casalinga, la sposa e ne ha figli. Un giorno, durante la guerra, Lorenzo muore ancora giovane. Sale al cielo e viene accolto da tutti i violoncellisti precedenti guidati dal divino Boccherini e suona con loro. Di tempo in tempo, di fatto in fatto, anche per Cecilia, è giunto il momento di salire al cielo e la viene a prendere l'arcangelo dagli occhi azzurri col tiro a quattro. La salita, che si svolge sulla spina dorsale dei colli, avviene così. L'anno dopo, una sera di giugno, tepida e senza vento, vigilia di San Giovanni, Cecilia sentì suonare il campanello. Andò ad aprire e sulla porta vide inquadrato il giovane alto e barbuto, a lei tante volte visitatore.
Era vestito da cocchiere, coi pantaloni corti. Intorno si sentiva odore di ozono. La guardò negli occhi e disse: «Ho là il tiro a quattro, andiamo a vedere i colli». «E il sonno?» disse Cecilia. «Stanotte non viene», disse il cocchiere. Cecilia uscì e vide la carrozza scura e i quattro cavalli bianchi. «Aspetti un momento», disse. «Ho sete e voglio bere un bel bicchiere d'acqua». Rientrò in casa e poco dopo tornò fuori. In mano teneva la borsetta. Salì accanto al cocchiere e cominciarono ad andare, prima al passo e poi al trotto. Le stelle erano molto luminar tremanti. Va e va, passarono Brentelle dell'Osteria, Tencarola immersa nelle erbe, Selvazzano boscosa e tutta quella pianuretta ravvivata dall'abbondanza delle acque, correndo sull'argine alto in vista del castello appoggiato fra le curve del fiume, finché giunsero ai Frassini, oltre cui si prende la strada del Monte Cereo. I cavalli erano fumanti, si sentì il profumo della selva. «Devi sapere, cara Cecilia», disse il cocchiere, «che tutti questi colli sono nati in un unico momento, quando il carro del sole cadde e fece un bel disastro. Il famoso Fetonte, il figlio del sole». «Lo so, lo so, ha fatto il passo più lungo della gamba, quel barbalache», disse Cecilia. Forse stupita dai cavalli, una civetta fece cucumeo. E proprio allora, posata sulla cresta di un colle, apparve la luna verso oriente, molto grande, color giallo, rosa e oro. Di ogni erba si vedeva l'ombra. La carrozza nel buio pareva una casetta sospesa. I cavalli trottavano con gli zoccoli muti. Cecilia disse: «Mi scappa pipì». I cavalli si fermarono e lei scese. Facendo pipì non ebbe vergogna. Poi rimontò e il cocchiere disse: «Yeah, cavalli, yeah, buon arrivo, dai, fiammante, yeah, dai, fogaron, hi, hi, forza, supiante, che la strada è tanta!» «Che nomi?» disse Cecilia. «Eh?» disse il cocchiere. «Sono nomi di una volta». Ora al passo, ora al trotto. Il cocchiere non aveva frusta. Si udiva, lontano e vicino, l'abbaiare dei cani, quel loro esplorare la notte e la voce di un televisore. Giunsero a Rouvolon, paese in pendio, quando furono al campanile e apparve sulla destra una caraia erta, il cocchiere disse: «Adesso andiamo sul Monte della Madonna». C'era infatti il Monte della Madonna pettuto davanti. «Mi fa un po' paura», disse Cecilia. «Vedrai come si pertega con questi cavalli su per il bosco», disse il cocchiere. All'orologio del campanile suonarono le ore. «Sono già le 10», disse Cecilia. «Come si farà a passare
si farà, disse il cocchiere. Tutta la notte in carrozza, disse Cecilia. Quasi mai voi donne avete visto com'è la notte, disse il cocchiere. Le donne oneste, disse Cecilia. I cavalli si tuffarono in avanti, nell'aria odorosa di castagno, passando sopra il bosco, e ripresero terra su una terrazza di roccia davanti a un colle scuro d'alberi. Cecilia, parlando da sola, disse a mezza voce: questo cocchiere mi pare proprio un balengo. Siamo sul salto delle volpi, disse il cocchiere, e quello è il monte Altore, adatto agli eremiti. Questi eremiti, disse Cecilia, mi sembrano tutti un po' tocchi, come i matti delle piazze. Sì, disse il cocchiere, ma danno mistero ai colli e a Dio. E fantasia a chi vive normale. Ed ecco che di nuovo i cavalli si tuffarono in avanti, un balzo lungo nell'aria, sopra i vigneti, e ripresero terra in quel punto del paesetto Teolo dove sgorga la fonte cara ai ciclisti. Cecilia disse: mi è venuta un po' di sete. Scese e si bagnò le labbra. I cavalli invece, benché da molto in cammino, non si abbeverarono. Lunga e bianca davanti c'era la via che saliva a tornanti, a sinistra aveva le rocce e a destra la groppa boscosa del Monte Venda, il più alto dei colli. Cecilia lesse l'insegna col nome della strada, via Speronella. Salirono lenti fino a Castelnuovo e là, subito dopo la chiesa, proprio nel momento in cui batteva la mezzanotte, presero una stradina fra robinie e faggi, giunse col vento da una radio o da un televisore una canzone con voce di donna. È quella che ha vinto il Festival di Sanremo, disse il cocchiere. Un bel smiagolamento, disse Cecilia. Erano salendo nel folto, ormai verso la cima del Venda, quando videro luccicare due occhi e sorse improvviso dai faggi, dal ciglio di sinistra a quello di destra, e subito scomparve un cervo chiaro. Sembrava magico, disse Cecilia. Sì, disse il cocchiere. Arrivarono sulla vetta, dove sono le rovine di un eremo e le antenne dei ripetitori. I colli splendevano per la luce come onde d'un mare, parvero di madreperla. Era la visione della notte. Ho paura di raffreddarmi, disse Cecilia. Adesso facciamo un altro bel salto, disse il cocchiere, mostrando il vuoto. Sono centinaia di metri, disse Cecilia. Con questi cavalli puoi stare sicura, disse il cocchiere. Veramente hanno già fatto un bel tombolone quella volta di Fetonte, disse Cecilia. Si staccò dal monte ed entrò nell'aria. Cecilia ebbe i sudorini,
ma si rassicurò vedendo quel cocchiere a lei tante volte e in tanti travestimenti accorso che le strizzava l'occhio. Aveva bei denti un po' più piccoli del normale, anche il naso era piccolo. Un colpo di vento leggero fece dondolare il convoglio e allora Cecilia s'accorse sulla sinistra del Monte Rua, dove tremolavano le finestrelle accese del monastero. «Sono gli eremiti che pregano», disse il cocchiere. «Sembrano stelle», disse Cecilia. Approdarono al punto del pendio dove c'è il crocifisso di Roverello, adornato di rose canine e papaveri. «È una gita che mai avrei pensato di fare», disse Cecilia. «È già abbastanza avanti la notte», disse il cocchiere. «E stiamo arrivando sulla spina dorsale dei colli. Adesso passiamo sopra il Monte Gallo e poi, dopo la trattoria da Oci, vedrai le meraviglie». Improvvisamente si vide una lucina attraversare il cielo. «Cos'è?» disse Cecilia. «Una navicella spaziale», disse il cocchiere. «Gli uomini andranno sulle stelle», disse Cecilia. «Credo di sì», disse il cocchiere. Adesso la carrozza, piano piano, percorreva la strada alta, da cui ogni cosa si vede. A sinistra la pianura disegnata dai campi e dalle luci, il mare luminescente lontano, a destra i monti perfetti, il Lozzo, il Cinto, il Cero, il Castello, il Cecilia e intorno il bosco respirante. In quel silenzio non si udivano le ruote, né scricchiolio di carrozza o battere di zoccoli. Incominciarono a scendere, in basso splendevano come diamanti le luci di Arquas. Scesero per la strada ripidissima, fra i profumi degli orti velati dalla rugiada, e giunsero nella piazzetta, curvarono a sinistra e passarono fra i muri e le rocce. Era l'ora della notte, fra le tre e le quattro, silenziosa. Sul pavé la carrozza non traballava perché leggermente sollevata da terra. Uscirono dal paese avendo sulla destra il Monte Ricco, che parve da quel punto un elefante accucciato. Quando furono sotto il monte si vide netta, contornata di stelle, la rocca di X, uguagliata dai silos perfetti di un cementificio bianco. Apparve improvvisamente un treno. «Siamo dove è nato Lorenzo», disse il cocchiere. Cominciava la salita del Monte Ricco, si vedeva a oriente il biancore dell'alba. I cavalli erano umidi come la notte. Apparvero le immense cave. Andava svanendo la luna. Videro fra gli alberi alcune persone con le fiaccole. «Cosa fanno?» disse Cecilia. «Prendono la rugiada di San Giovanni per aver salute tutto l'anno», disse il cocchiere. «Stanotte era la festa del Monte Ricco». In quella si udì ragliare. «Sarà l'orcomusso», disse Cecilia. «Di sicuro», disse il cocchiere. Salivano lenti, fra lecci e pini. Le curve erano strette. «Fra poco appare il sole», disse il cocchiere. «È l'ora di tornare», disse Cecilia. «Di andare», disse il cocchiere. Thank you.
ripresero ad andare e presto giunsero alla cima, dove sorge l'eremo rifatto. Per fortuna gli alberi un po' nascondevano quella bruttezza. Più ampio di tutti frusciava il bagolaro di Lorenzo. «Com'è cresciuto?» disse Cecilia. «Sì», disse il cocchiere. Fu allora che si udì un usignolo cominciare a cantare con tali variazioni da lasciare sbalorditi. «Questo è un musicista», disse Cecilia. «Adesso gli rispondo», disse il cocchiere. Cominciò a fischiettare con altrettanta bravura. Parve a Cecilia che l'usignolo riprendesse le note duettando. Parve i cavalli, proprio in quel punto, presero l'aria con le zampe anteriori e cominciarono a staccarsi da terra. Ridevano, così parve a Cecilia, che disse: «Ho paura». «Perché sei bauca», disse il cocchiere. Era diventato alba lattea, principiante rosa. Cominciava ad apparire il paesaggio quando il sole improvvisamente uscì dal mare, un arco d'oro. Rapida, la luce si estese verso occidente, rivelando le strade e i fiumi che di attimo in attimo progressivamente si accendevano in un reticolato di serpentine, guizzanti come cose vive. A perdita d'occhio tremolava la rugiada. Cecilia disse: «C'è acqua dappertutto. È la guazza di San Giovanni», disse il cocchiere. «Fa veramente bene alla salute», disse Cecilia. «È acqua santa», disse il cocchiere. Cecilia percepì in sé un sommovimento, quell'aurora, color rosa e oro. Le ricordò il momento in cui si erano aperte le acque ed erano nati i figli, e da quei colli, pianura, paesi e sua città si sentì generata, loro figlia e un po' loro madre. Fu allora che improvvisamente al cocchiere, con un fruscio, sbocciarono sfolgorando le ali, prendendo lui l'aspetto di quel che veramente era, in braghe corte però. «Sarà un giorno bello», disse l'arcangelo. «Sì», disse Cecilia, «perché il buongiorno si vede dal mattino». «Anch'io», disse l'arcangelo, «fra tutti i momenti del giorno preferisco il mattino, perché il mattino ha l'oro in bocca», disse Cecilia. «E il sole mangia le ore», disse l'arcangelo, «perché esiste solo il futuro». Fu a questo punto che Cecilia ebbe l'impressione di vedere qualcosa tremolar vivente nei luoghi familiari, per i colli e la pianura fino alle lagune e al mare, un ricamo brulicante esteso dappertutto come farfalle sul punto di muovere le ali, e pian piano, riconoscendole, ebbe commozione. Erano, sì,
le sue parole più care, Busetta e Botton, Ercevia, Poareto, Hjol Duncan, Derifongo de Strassoyon, Nauseta, Pacette, Putei, Paradiso e tante altre. Tutte quelle che aveva detto fin da bambina, da sola o in compagnia. Là, in terra, nella rugiada, vive. Come mai vedo quelle? Disse. È il mistero più grande, disse l'arcangelo. Quale mistero? Disse Cecilia. Delle parole di ognuno, disse l'arcangelo. Non capisco, disse Cecilia. Sono le tue, disse l'arcangelo. Sono parole da poco, quasi tutte in dialetto e qualcuna datato, disse Cecilia. Sì, disse l'arcangelo, sono tue e del paradiso. Ma guarda che fatto, disse Cecilia. Sono la tua anima, disse l'arcangelo, unica al mondo, come ogni anima. Però, disse Cecilia, su quel monte c'è anche il nome Cecilia, disse l'arcangelo. Ma è un caso, disse Cecilia. Non esageriamo. Fu allora che cominciò a udire la musica dei violoncelli. Speriamo che in paradiso ci sia acqua buona, disse Cecilia. C'è tutto quello che vuoi, disse l'arcangelo. Mi sembra di essere una regina, disse Cecilia. Lo sei, disse l'arcangelo. Cecilia, forse per speranza, si voltò a guardare dentro la carrozza e vide, finalmente, il violoncello di Lorenzo illuminato rosso. Glielo portiamo, disse l'arcangelo. Color oro per i raggi del sole, volava sopra la rocca di X e cominciava a virare. La ricordi bene quella cittadina, vero? Disse l'arcangelo. Sì, disse Cecilia. E quella è la villa con i due angeli davanti a cui è nato Lorenzo. Niente va perso, disse l'arcangelo. In poco tempo erano giunti sopra la città di Pava, che parve una rosa aperta. Vide le piccole vie, i portici, il fiume e la casa con le finestre verdi dove era nata e dovunque, per tutto il paesaggio, le sue parole che brulicavano. Improvvisamente, guardando all'arcangelo in viso, disse, sorridendo,
con aria d'intesa, apa. E lui, strizzandole l'occhio, rispose, acqua. Afano, afaneto, agociare, anara, anche questa zefata che ha detto che occupa suo pare, anianorum, animo in pena, antenore, apatrasso, aprile, dolce dormire, acqua imon, armaron, artichocchi, a sei giroversi, baca, bacan, bairin, bagondi, mau, bairenna, baracca muratini, barabacche, baricopola, baruffa, bauco, beato pellegrini, becanoto, becile, beivine,